pelo proprio. Anche niente. Ma anche niente, Nico, tutto sto casino, non lo so, Vabbè, oh, è meglio sempre prepararsi,
Bello Nick, bravo. Bello Nicola. Bellissimo Nicola. Dai, hai degli amici stronzi, lo sai? Ma va? Lo diciamo sempre quando sei bello. Quelli da combattere. Il collo? Una correggina. Provate a mutare il successo. A montaggio l'hanno bruciato. A terra nel secondo volo non si è bruciato. Bravo Nick. Bravo! Non mettermelo troppo lontano. Buongiorno. Buongiorno, Andrea. Un pompiere. No! Lavoro da padre Lerico. Dove? Vedi che adesso sta facendo bene? Ecco. No.